Buona serata e bentrovati qui dalla Zoppas Arena di Conegliano. Ritorniamo, almeno per quanto mi riguarda, dopo parecchi anni all'interno di questa splendida struttura coneglianese che una volta usava la Spes quando giocava in Serie A e adesso da parecchi anni a questa parte è stata mutata in più campi, diciamo così. In effetti potete vedere che si gioca in orizzontale guardando lo schermo. Qui regolarmente appunto il tutto era stato fatto per giocare in verticale, sempre guardando lo sport, sempre guardando lo schermo, ma chiaramente con un campionato di altra categoria. Qui siamo nella categoria Serie D e il Team Spes Conegliano questa sera affronta Vigonza per una partita che vale per le zone alte della classifica e insomma c'è questa voglia, c'è questa possibilità insomma sfiorata lo scorso anno dal Team Spes Conegliano di salire in Serie C e allora c'è l'intendimento da parte della dirigenza, da parte della nuova società del Team Spes Conegliano di cercare categorie più consone naturalmente anche al valore di queste ragazze che vedremo tra poco in campo e per continuare naturalmente a parlare di pallavolo anche in città, anche a Conegliano. Bene, allora Team Spes contro Vigonza, andiamo a gustarci questa gara, tra poco le due formazioni, i due starting six di partenza che Mauro Viel e da un'altra parte e dall'altra parte Ferri De Lazzara Sebastian manderanno in campo per giocarsi questa partita. Sono punti importanti, dicevamo, e quindi sarà una partita, ci auguriamo sia una partita tutta da seguire, tutta molto interessante e particolare, con buone individualità, questo senza dubbio lo speriamo. Arbitra l'incontro il signor Parrino di Venezia, che tra poco salirà sulla sua seggiola per arbitrare questa gara. Andiamo anche a vedere poi le due formazioni piano piano con i due sestetti che vanno a posizionarsi in campo e poi vi darò anche nominativi e i ruoli chiaramente. Andiamo a scoprirli insieme stiamo anche completando la lista così a bordo campo per quanto riguarda il sestetto che manderà in campo Conegliano. Dovremmo esserci perché ci dovrebbe essere Balbinot, Dalmas Feletti, il libero Chantal Balbinot, poi con il numero 8 Argentin, con il numero 13 Gusatti. Arbitra, vi dicevo, il signor Parrino di Venezia. E allora dall'altra parte invece Colombina, Fornea, Rodella, Bordin, Frasson e il libero dovrebbe essere il numero 22 Cavalera. Questo per quanto riguarda la gara che va ad iniziare proprio in questo frangente. Il primo pallone gettato dalla parte del Team Spes Conegliano va al primo tentativo di attacco, ma c'è subito un'invasione da parte di Balbinot che va a toccare la rete e concede il primo punto a Vigonza, che va al servizio con Frasson. Passa la palla, è buona e allora può giocare alla mano, buona l'intesa subito messa in campo dalla palleggiatrice, la numero 12 chiaramente di Casa Spes, Quan, quindi con il numero 12 troviamo Coan, che ha fatto andare subito a raccogliere il primo punto alla propria formazione. Sempre Coan alla battuta dalla parte opposta, prova a giocare Vigonza con questo attacco che non riesce il numero 22 di Conegliano. Andiamo subito a rivedere è Nave che non riesce a rigiocare questa palla e allora ecco ancora un'altra volta un punto concesso alla formazione di Vigonza, che va al servizio con il numero 4 Maggiolo. La palla termina in rete, quindi nulla da fare, il punteggio si porta sul 2-2, si sta giocando il primo set qui alla Zoppas Arena di Conegliano. Va al servizio Team Spes con Dalmas. È buona la sua battuta, può ricercarla in bagger e poi l'attacco di Colombina che viene murata dalla compagine di Conegliano. La palla però termina fuori sull'attacco di Colombina che mette
spara sul muro, mani e fuori, e quindi nulla da fare per quanto riguarda Conegliano, che deve accontentarsi di nuovo impostare l'azione sulla battuta adesso di Colombina, il numero 14 della formazione di Vigonza. È buona la sua battuta in bagher dal Mas dalla parte opposta, ancora ci gioca Nave e allora attacca Vigonza ancora con questo attacco che termina fuori. È lungo l'attacco del numero 23 Fornea, palla che termina lunga e quindi il terzo punto si va punto a punto in questi primi frangenti di gioco, con Mauro Viel in piedi ad osservare le sue ragazze, seduto Martinez a controllare, a dare qualche suggerimento importante come di sua consuetudine. Attacca ancora Conegliano, si può rigiocare dalla parte opposta con Vigonza, che adesso passa al contrattacco con questa palla che è messa giù molto bene da Maggiolo, che riesce a portare a casa un ulteriore punto, il numero 4. 4-3 per Vigonza, che va al servizio con Fornea. Ecco Fornea al servizio, è buona dal Mas, poi ancora l'attacco di Conegliano con il servizio buono, l'alzata buona di Coan, che va a pescare la sua attaccante, che mette giù dal centro per questo punto ancora della parità. 4-4 e va al servizio ancora Feletti. Colombina in bagher, altro bagher per cercare di innescare ancora la schiacciata. Coan in bagher dalla parte opposta per il numero 22 Nave, che va però fuori con il suo attacco in lungolinea, nulla da fare. E allora Rodella per Vigonza sul 5 per chi batte, 4 per chi riceve. Rodella è buona dal Mas, Coan in bagher ancora per cercare Nave, però si digioca da parte di Vigonza, che va all'attacco e va all'attacco bene con Bordin, che mette giù questo lungolinea che porta il punto numero 6 in casa Vigonza, che prova ad allungare. 2 lunghezze di vantaggio per Vigonza, che va al servizio con Rodella. Ecco Rodella al servizio. È buona la sua battuta dal Mas in bagher, però dalla parte opposta, vita facile, ha ragione la difesa alla ricezione di Vigonza, con Frasson che chiude questo punto. E allora si muove anche Mauro Viella a dare qualche indicazione alle sue, soprattutto a Dal Mas. Mi pare che ha controllato non benissimo questo bagher. Ancora la battuta di Rodella e ancora Dal Mas in bagher, poi Coan che prova a velocizzare, ma non si passa dalle parti di Vigonza, si blocca ancora in bagher per quanto concerne Conegliano, che ha qualche difficoltà nella impostazione di gioco. Arriva il libero Balbinosta a salvare questa palla con una mano, poi Dal Mas dalla seconda linea, però si rigioca ancora con Vigonza, che adesso è entrata decisamente in partita. Dal Mas spara lungo anche questo pallone, troppo lungo per Dal Mas questo pallone, che non va a prendere lo spazio del campo che serviva, e allora nulla da fare per Conegliano, che va sotto di 4 lunghezze. 4-8. Dal Mas ancora in bagher, brutta la ricezione, ancora la parte di Florian, si rigioca, buona questa volta Dal Mas invece il suo bagher, però termina fuori, è lungo, e allora c'è il punto ancora per Vigonza, e viene chiamato un primo time out da parte, immagino, di Mauro Viel per Conegliano. In qualsiasi caso, ragazzi, alcuni punti dobbiamo concederli, ma altri dobbiamo prenderceli con i denti. Ha parlato molto bene il tecnico Ferri della Zara Sebastian, perché dice alcuni punti dobbiamo cederli perché chiaramente magari hanno qualche cosina in più, però gli altri dobbiamo andare sicuramente a prenderli. E allora vedremo se le sue ragazze ascolteranno. 4 le lunghezze di vantaggio che per il momento, 5 anzi,
lunghezze di vantaggio nel primo set per il momento, e allora al servizio ancora Vigonza con Rodella in difficoltà, però la ricezione da parte del team Spes Conegliano che stasera attacca Vigonza, prova un pallonetto quasi riuscito, poi Coan ancora dal Massim Bagher dalla parte opposta, può controattaccare Vigonza che va fuori, questo attacco di Frasson dal centro, palla che termina fuori. Eccola qui, la rivediamo con la nostra regia che ci manda subito tempestivamente il primo replay della serata, e allora abbiamo controllato questa azione. Servizio per il team Spes Conegliano, è buona la sua battuta, questa volta in difficoltà la ricezione di Vigonza, poi un po' di difficoltà anche nell'impostazione soltanto con il Bagher, poi dalla parte opposta un buon muro, Bagher ancora di Balbinot che poi serve Nave che cercava di mettere a terra, anzi era il numero 29 Feletti che non è riuscita a passare, e allora la palla è ancora conquistata e il punto è ancora conquistato da parte di Vigonza che si porta sul 10-5. Serve Bordin, primo set qui alla Zoppas Arena di Conegliano, campionato di Serie D. Portolin, Balbinot, scusatemi. E questa volta c'è il diagonale che va a cadere nel campo utile, nel campo giusto, fuori Balbinot nel giro del libero, e allora al servizio adesso Floriani. Eccola Floriani in questa inquadratura a campo lungo da parte della nostra regia. Poi attacca Vigonza, lo fa anche bene, poi il buon muro di Conegliano che comincia a lavorare, ancora in Bagher e ancora il muro che questa volta mette giù, muro composto da Dalmas e Argentin che tiene l'attacco per ben 2 volte da parte di Vigonza. Raccoglie il punto numero 7, riduce a 3 le lunghezze di svantaggio. È buona la battuta, in difficoltà adesso la ricezione di Vigonza, attacca con Colombina, si rigioca, Coan finalmente al palleggio con Dalmas che trova la misura e va a prendersi il punto numero 8 per Conegliano che prova a rientrare subito in gioco. Battuta per il team Spes con Florian. Colombina, è ancora lei che prova ad alzarsi, trova il muro di Conegliano ben piazzato, deve lavorare in Bagher, la palleggiatrice Coan, e quindi il pallone poi offerto a Florian era leggermente basso, non è passato dalla parte opposta e quindi nulla da fare per Conegliano che torna a 3 lunghezze da rimontare. Con il servizio adesso di Frasson dalla parte opposta per Vigonza, Dalmas ancora, poi l'attacco della stessa Dalmas che si ferma, si infrange parzialmente sul muro, poi Colombina che lotta bene sotto rete però commette fallo di un'infrazione di invasione mi pare, quindi l'arbitro, il signor Parrino di Venezia, dice che il punto, ecco l'immagine con questo Bagher che arriva proprio stretto, sì, c'è il tocco della rete nettissimo da parte di Colombina. Colombina in Bagher e poi va invece dal centro, buono il movimento per quanto riguarda Rodella che invece di servire Colombina è andata al centro a servire Fornea che ha messo giù questo pallone molto interessante. 12-9 per Vigonza, avanti di 3 lunghezze nel primo set, che va al servizio Maggiolo. Coan in palleggio dietro per Dalmas che cerca il pallonetto rigiocato, ancora Colombina dalla parte opposta, sì, brava Balbinotta a rigiocarla, Dalmas ancora che prova a sparare, tocca il muro parzialmente, poi non riesce il Bagher della capitana Bordin a rigiocare palla e allora c'è il 10° punto nel primo set. Piano piano con un diesel Conegliano che torna a farsi sentire a -2 da Vigonza nel primo set. Colombina prova a giocare, ancora la scelta dalla parte opposta sempre su Fornea quando il muro di Conegliano si era spostato su Colombina.
È stata brava invece la palleggiatrice di Vigonza a cambiare il gioco e a dare la possibilità di andare a prendersi il 13° punto. Colombina, Balbinot bene, Coan dietro ancora per l'attacco rigiocato di Feletti, poi dalla parte opposta dal Massa in difficoltà ancora dalla seconda linea con Nave che si rigioca, e allora Vigonza che ci ritenta, questa volta il pallone è piuttosto basso e poi viene sfiorati dal rimbalzo del pallone. Brava comunque Rodella a far giostrare le sue, sicuramente molto meglio, anche dovuto a una ricezione sicuramente migliore per quanto riguarda il primo set. Colombina che spara un ace e va dentro questo pallone nel campo, lo lasciano cadere le coneglianesi. C'è il 15° punto, 15-10 per Vigonza. C'è un fischio, c'è un cambio, allora esce il 22, entra il numero 11 e allora andiamo sulla lista a scoprire che il numero 11 è Vendrame, quindi entra Vendrame, esce Nave. Palla battuta di Vigonza dalla parte opposta, si può rigiocare ancora, un po' di confusione, Juan che deve mettere sulla seconda linea per Dalmas, però si rigioca con Colombina anche lei dalla seconda linea, allora Juan al palleggio che va a pescare il numero 29 Feletti che non riesce a mettere a chiudere, poi la palla rimane lì anche perché Vendrame ci è andata con il braccio, però non è riuscito a tirarla su più di tanto, e poi Balbinot non è riuscita nella ulteriore raccolta di palla, e allora c'è Mauro Viel che ne approfitta per chiedere il secondo time out sulla parziale di 16-10, panchina con, sentiamo. È stato chiaro, prima Martinez e poi Viel, insomma dobbiamo fare qualcosa in più, ha detto Viel, mentre Martinez giustamente dice ci vuole responsabilità ragazze, bisogna metterle giù queste palle perché altrimenti si lascia spazio a Vigonza, come sta succedendo in questo primo set. 16-10, 6 lunghezze di vantaggio, Colombina da servizio. Buona la sua battuta, però termina fuori, questa volta prima era stata premiata dall'ace, adesso nuovo giro del libero con dentro Florian, fuori Balbinot, e allora al servizio adesso il numero 8 Argentin per Conegliano. Argentin al servizio, buona la battuta questa volta, può rigiocare con difficoltà Rodella, però è brava a servire Bordin che poi si becca una murata decisa da parte del muro di Conegliano che tiene lì, e allora va a -4, 12° punto per Conegliano. Vediamo se c'è la reazione ulteriore chiesta da Viel e da Martinez. Battuta bene Argentin, può giocare Rodella ancora per il tentativo di Bordin di chiudere, non ci riesce, allora prova a chiudere Conegliano e ci riesce questa volta con Feletti che va a pescare l'angolino dalla parte opposta del campo, e allora buona la reazione di Conegliano che sale a -3 nuovamente nel primo set qui alla Zoppas Arena di Conegliano, campionato di Serie D che vede Spes prima in classifica e Vigonza intorno al terzo posto in classifica. Colombina in bagger, bene questa volta, non riesce al suggerimento Fornea, era buona però Rodella che aveva fatto girare ancora Fornea cercando, e questa volta c'è il tecnico di Vigonza che chiama il time out, ma noi andiamo con le nostre telecamere su Conegliano. Aspettiamo di là, perfetto, adesso tu torni di là, uno di là, è in anticipo, se la palla si stacca aspetta un momentino perché lei gioca molto con le centrali e a mettere bene le mani, non vuole avere dubbi.
Ha dato alcuni suggerimenti importanti Martinez, mentre Viel ha speso parole con le altre ragazze. Sta parlando adesso Viel con Argentin, però Martinez ha dato qualche suggerimento di come sta giocando la palleggiatrice dall'altra parte. Sta giocando parecchio con la centrale, quindi concentrate e attenzione. Ancora, eccola qui, Roveda che va a pescare ancora Fornea, che stavolta si rigioca con Conegliano che va pesante con la numero 29 Feletti, che mette giù in lungolinea. È buona questa palla, è buono il punto numero 15, sale a -1. 16 chi riceve in questo momento, 15 chi batte, ed è Conegliano con Argentin. Palla in rete, 17-15, 17° punto raccolto da Vigonza, che va al servizio con Fornea. Primo set, Fornea. È buona, e allora può giocare con tanta corsa da una parte all'altra. Coan poi si salva in qualche maniera, allora Coan ancora in bugger, prova l'attacco Conegliano, non ci riesce, finalmente può palleggiare Coan, palla altissima ma fortunatamente il tetto rimane lontano della Zoppa Sarena. Attenzione, un po' di confusione, palleggio ancora di Coan, poi la spinta di Feletti che non va a terra perché ricostruisce Vigonza, che non molla palla, sta giocando molto in difesa e molto bene. Adesso molto bene anche Dalmas, che dalla seconda linea va a prendersi questo punto, che è il punto numero 16, a -1 ancora Conegliano, 17 Vigonza 16 Conegliano. Partita molto bene Vigonza, meno preoccupata, un pochino più tesa invece la squadra di Martinez e di Viel. Feletti in battuta, in bugger, il tentativo di mettere in movimento riuscito di Bordin, poi l'attacco di Conegliano ancora bloccato, ancora si rigioca con Roveda che cerca Bordin, si rigioca Coan, seconda linea per Dalmas, questa volta tiene la difesa di Vigonza e allora contrattacca e c'è il tocco, sì, e c'è il 18° punto di Vigonza che torna sopra di 2. Questa è la Zoppa Sarena, se vi siete posti in visione soltanto adesso. Questa invece è Colombina, poco più dietro invece il numero 24 Rodella, palleggiatrice dalle buone mani da quello che abbiamo visto fino adesso. In questo momento invece la battuta gli scappa via, alta e lunga, nulla da fare. Al servizio ci va invece Conegliano, palla che termina fuori sul servizio di Vendrame, non tiene Colombina e c'è la parità, ritorna in parità il match 18-18 dopo un buon momento passato chiaramente da Vigonza. Ecco la battuta di Vendrame che va a trovare una deviazione in sbagher, una sbagherata come si suol dire brutta di Colombina. 19-18 e allora anche il tecnico di Vigonza fa il primo cambio, entra il numero 15 che è Meroi ed esce Colombina. Allora fuori Colombina, dentro Meroi, vediamo cosa cambia. 19-18 questa volta per Conegliano, primo set. La battuta di Vendrame è ancora buona, può in difficoltà rigiocare adesso con tranquillità la palleggiatrice stanno protestando la panchina di Conegliano per un fallo che avevano visto, per una palla c'è scappata, mi pare dalle indicazioni di Mauro Viel, questo palleggio, questo tocco che non era piaciuto. Vendrame alla battuta ancora buona, in difficoltà Rodella che a sua volta ha difficoltà a mettere e a attaccare con le sue bocche da fuoco. Deve arrivare anche il libero Cavalera per cercare con un bugger di innescare la sua banda. Ci riesce in questo caso ed è importante perché il match
vede ancora un punto di distacco tra le due formazioni. Dopo essere stata quasi sempre in vantaggio Vigonza nel primo set, adesso ha effettuato il sorpasso il Team Spes Conegliano, portandosi avanti di una lunghezza 20-19 al servizio Bordin. Al servizio Bordin per Vigonza. È buona la palla dal Mas in bagger anche Coan, che poi trova di nuovo dal Mas, ma a sua volta si becca un bel muro da parte di Vigonza. Predica tranquillità Martinez, non ci sono problemi, bisogna resettare, bisogna cancellare subito e pensare alla prossima azione. Bordin al servizio sul 20-20, situazione di parità nel primo set, palla che Balbinot fa sua, poi può giocare ancora e questa volta va a terra il pallone che passa sul campo di Vigonza. Cambio, entra il numero 3 di Conegliano, basso, esce il numero 31 Florian, quindi dentro Basso, fuori Florian. Il cambio inserito sul 21-20. È buono l'attacco di Conegliano, che chiude con la propria palleggiatrice, con Juan. Adesso si è un po' mollata la formazione di casa, due lunghezze di vantaggio, 22-20, e c'è il time out richiesto da Vigonza. Time out richiesto da Vigonza, andiamo a sentire. Purtroppo abbiamo sentito solo l'ultima parte dell'intervento di Ferri della Sara, poi si è concesso alcuni secondi con il libero, con il numero 22 Cavalera, per probabilmente chiedere una miglior ricezione da parte del suo giocatore. Al servizio basso per il Team Spes, e questa inquadratura da dietro, bene, si rigioca ancora con Rodella che va sul numero 4, Maggiolo, che va a terra con questo pallone. Non molla Vigonza, è lì a -1, 22-21, primo set qui al Zoppas Arena. Battuto Frasson, può giocare l'attacco Conegliano con Dalmas, bene, piega le mani alla difesa di Vigonza. 23-21, due lunghezze di vantaggio ancora, e va ancora in battuta Coan. Eccola Coan. Brutta la ricezione, brutta la difesa da parte di Vigonza, un po' in difficoltà. Adesso è entrata Meroi che mette la palla dalla parte opposta, Balbinotti in bagger, la solita Dalmas che prova a una palletta per cercare un mezzo pallone che non va dalla parte opposta, ci va in bagger adesso, e allora attacca, contrattacca, ma difende bene il Team Spes Conegliano. Attenzione al centro, poi finalmente termina questa azione lunghissima, questo scambio lunghissimo che termina a favore di Conegliano, perché il numero 22 Cavalera non riesce a prenderla questa palla. Ecco le nostre immagini che arrivano, guardate, qui si lavora bene al centro, poi il bagger bruttissimo che costringe Cavalera ad un volo disperato per prendersi questa palla, ma niente da fare. Ancora Rodella che va a servire bene dalla parte opposta, Maggiolo che mette a terra, e c'è il punto. Numero 22 annulla il primo set ball di Conegliano Vigonza, e allora c'è il secondo. Vogliono il giro a chiedere, probabilmente serve anche per rompere un po' il ritmo a Conegliano, e allora c'è il capitano Bordin che va a scrutare, a vedere se la posizione delle sue compagne di gioco è giusta. Pare di sì, e allora può andare al servizio Maggiolo con il numero 4. Secondo set ball per Conegliano, per la Team Spes, 24-22.
buona Balbinot, in bagger dal Mas e in bagger dalla parte opposta anche Argentini. Allora può contrattaccare Vigonza, trova il muro Conegliano, perfetto Rodella e seconda linea, va ancora a giocare Balbinotti in bagger, poi dal Mas che si guarda attorno, spara e trova il punto numero 25. Primo set che chiude Conegliano 25-22 per quanto riguarda il Team Spes, che era partita piuttosto male, piuttosto contratta, poi si è liberata di tutti gli affanni durante il set ed è riuscito a concluderlo vittoriosamente davanti al pubblico che potete vedere inquadrati dalle nostre telecamere. 25-22, linea alle regie momentaneamente. E ritorniamo in collegamento dalla Zoppas Arena. Si sta giocando, vi ricordo, questa gara di campionato. Qui siamo in zone alte della classifica, due squadre che naturalmente stanno cercando di trovare il passaggio di categoria da una Serie D ad una Serie C. Insomma, cambia qualcosa sicuramente. Possiamo vedere anche dall'elenco, dalla lista che abbiamo, che ci sono chiaramente in queste categorie atlete, quindi parliamo al femminile, di una certa età, e altre invece affiancate, diciamo, da una serie di giovani che devono crescere, e quindi hanno tutta la possibilità di farlo con calma su queste categorie, dando la possibilità di giocare un po' a tutti. Team Spes Conegliano da un paio d'anni a questa parte sta facendo un po' di selezione, quindi diciamo pure che c'è un buon livello sia per quanto riguarda questa prima squadra, che è un po' la punta dell'iceberg, sia per quanto riguarda tutte le compagini allestite appunto da Martinez, coadiuvato da anche giocatrici ex Spes ed ex Imoco piuttosto importanti, a cominciare da Marica Serafin, che è la preparatrice o preparatore, insomma, atletico di tutte le squadre, e da Cristina Barcellini, che tra l'altro è incinta, sta per diventare mamma, e quindi a lei i nostri migliori auguri e le nostre migliori felicitazioni. E naturalmente l'impegno per Barcellini sarà quello di trasmettere a queste ragazze la sua voglia di giocare, la sua grinta, la sua bravura. Insomma, questo è il compito di queste ex giocatrici piuttosto importanti da un paio d'anni qui alla corte del presidente De Luca di Team Spes Conegliano. Rientrano in campo le squadre, lo ha già fatto Vigonza, lo sta facendo adesso Conegliano, si disseta Mauro Viel, comodamente seduto Mario Martinez in panca. Inizia il secondo set, si è spostata anche la tifoseria di Conegliano con due appendici, diciamo così, una fatta di giovanissime, insomma saranno giocatrici naturalmente che con questi oggetti giallorossi stanno, scusatemi, giallorossi, giallo-blu meglio dire, stanno facendo il tifo e sostenendo appunto la compagine coneglianese. E allora andrà al servizio Conegliano con il numero 12 Coagni. Tiene il muro di Conegliano sull'attacco di Vigonza, può contrattaccare subito con Feletti, si rigioca, Roveda, ancora palla che Rodella
aveva servito tra l'altro anche abbastanza bene al suo attaccante, palla che invece termina lunga e quindi nulla di fatto per Vigonza. Primo punto per Conegliano al servizio con sempre Quan. Rodella ancora che gira sulla sua compagna di linea in questo caso, ma non trova spazio Fornea per giocare. Allora in bugger Vigonza con qualche difficoltà adesso. Meroi dalla parte opposta trova l'attacco dal Mas, c'è il tocco a muro mi pare, sì, anche secondo me c'è proprio sotto la nostra o vicino alla nostra postazione dal Mas, ma l'avevo quasi sentito anch'io questo tocco del muro. L'arbitro, il signor Parrino di Venezia, non è stato di questo indizio e quindi niente da fare, si lascia correre. C'è l'attacco dal centro di Conegliano che viene rigiocato da Vigonza. Ancora una volta Conegliano tiene, Coan adesso che lancia per Feletti, nulla da fare, c'è un'invasione di Conegliano. Il quarto tocco e quindi punto per Vigonza che va al servizio. Eccolo qua, viene mostrato subito dalla nostra regia. Al servizio con Meroi, contrattacca Conegliano, lo fa con Dalmas, lungolinea Prezioso, bello però si rigioca. Vigonza in bugger dalla parte opposta, ancora Quan che serve ancora al centro ma si rigioca. Vigonza tiene in bugger per Meroi, anzi è per il numero 4 Maggiolo che piega letteralmente il bugger di Balbinotti. Palla che arriva adesso lanciata da Juan con le mani alla giocatrice che andrà in battuta per Vigonza. Subito buona l'attacco ancora di Conegliano, trova Vigonza impostata bene sotto il profilo difensivo e allora l'attacco adesso invece devastante di Dalmas che piega e apre il muro di Vigonza. Nulla da fare, deve provare a giocare forse cercando le bande, perché dal centro ormai mi pare che Fornea sia stata murata un paio di volte. Adesso eccola qui in effetti l'attacco di Capitan Bordin che mette giù questa palla su cui non ci arriva il numero 11 coneglianese Vendrame, che non riesce a raccattare la palla e farla giocare nuovamente. E allora al servizio ci va Fornea in rete con il quarto punto per il terzo punto per il Team Spes, mentre Fornea è richiamata in panchina nel giro del libero e il tecnico sta spendendo alcune parole con la giocatrice. Dalla parte opposta prova a tenere ancora Dalmas in bugger, ancora si gioca con Vigonza che prova l'impostazione, cade pesantemente anche dalla parte di Conegliano la giocatrice numero 8 Argentin, che poi non riesce questa volta nel bugger difensivo. Fuori Argentin e dentro Balbinot. Chantal, il libero di Conegliano, mentre dalla parte opposta va al servizio la palleggiatrice Rodella. È buona in bugger Coan ad imbastire questa trama di gioco. Rodella ancora cerca di far giocare le sue con la palla che rimane lì, gioca Conegliano dalla parte opposta, la palla di Dalmas che cercava di metterla sull'angolino, va fuori e quindi non dà spazio al punto per il Team Spes, al punto per Conegliano che va sotto di 3 lunghezze, un po' identica alla partenza di prima. 6-3. È brutta la ricezione ancora, è brutta la ricezione di Juan, anzi di Dalmas, scusatemi. 7-3, sono 4 le lunghezze di vantaggio. Trova fiducia nuovamente Vigonza dopo aver condotto per quasi tutto il primo set, poi è stato il sorpasso fatale e importante di Conegliano. Attacca Conegliano, lo fa con il numero 11 Vendrame, poi si gioca ancora Coan in palleggio sulla seconda linea Dalmas che viene rigiocata da parte di Vigonza e allora tiene il muro di Conegliano
sull'attacco di Rodella, sì, nulla da fare per, eccola qui, l'attacco del numero 4 Maggiolo. Va al servizio Feletti, lunga questa palla dal servizio, dalla battuta, regala l'8° punto alla formazione di Vigonza. Si sta giocando il secondo set qui alla Zoppas Arena di Conegliano, campionato di Serie D femminile. Andiamo a seguire questa battuta di Bordin, buona, può rigiocare ancora con l'attacco di Conegliano. In bagger si salva Coan mettendola dalla parte opposta, poi Rodella chiama Maggiolo, è sempre lei in questo momento la bocca di fuoco che sta portando avanti Vigonza. 9-4, time out chiesto subito dal duo Viel Martinez, che vanno a parlare con le ragazze. Sentiamo dall'altra parte. Questo vale anche per la lava, dov'è la lava? Stiamo bene, tutto ciò che è qua. Fuori, lasciamolo, mi raccomando. Andiamo raga. Giochiamo anche la pipe ogni tanto. Giochiamo anche la pipe, ok? Anche qualche mani out insieme, via! Ecco, ha chiesto di giocare la pipe e ha chiesto di lavorare bene sul muro. Insomma, tutte le palle devono essere giudicate, poi se sono fuori chiaramente le ha detto lasciatele andare, lasciamole andare. Battuta per Vigonza con il numero 13 Bordin. È buona la sua battuta, in difficoltà ancora la ricezione di Conegliano, che poi va alla schiacciata con Vendrame. C'era il tocco? No, nessun tocco, e quindi l'arbitro, il signor Parrino di Venezia, dice che la palla era andata fuori e va al servizio Vendrame. Servizio Vendrame per Conegliano. Team Spes, buona la sua battuta, in nettissime difficoltà la ricezione di Meroi, che si allunga ma non riesce a rigiocarla. Questa ragazza mi sembra giovanissima, Meroi, sì, classe 99, quindi ho visto bene. Va al servizio per Conegliano Vendrame, buona ancora la sua battuta. Rodella deve andare in bagger e allora non può essere incisiva, mentre è incisiva dalla parte opposta Florian, che mette a terra dal centro il pallone, che vale il 7° punto per la Team Spes. Eccolo qui inquadrato il tabellone del Zoppas Arena. Serve ancora lei, Vendrame, una buona serie di battute per Vendrame, che questa volta prova a forzare, voleva il pallone dentro nel campo, l'arbitro non è di questo avviso, giustamente. Palla che termina fuori, giro del libero, dentro ritorna Fornea, fuori il numero 22 Cavalera. In bagger ancora Coan che arma dal Mas, la palla va con qualche indecisione della difesa di Vigonza, che non riesce a rigiocare questa palla sull'attacco appunto di Dalmas. E allora punto numero 8, se non erro, sì, 10-8 per Vigonza, secondo set dopo che il primo l'ha vinto Conegliano. Attacca Vigonza e lo fa bene con la solita Maggiolo, che va a prendersi il punto sul tocco a muro da parte di Conegliano. Andrà al servizio Vigonza con il numero 4 Maggiolo. In difficoltà deve correre Quan, cercare di armare Dalmas, che prova un pallonetto poi dalla parte opposta ancora. Seconda linea ben tentata, ben voluta e ben riuscita da parte di Feletti, che mette giù questa bordata che non permette ricostruzione a Vigonza. E allora 11-9, ancora sotto di 2 lunghezze, però rimonta nuovamente da parte della compagine coneglianese. Coan al servizio, Maggiolo dalla parte opposta, chiamata ancora alla schiacciata Meroi.
palla che va e che Conegliano non riesce a giocare, e allora Meroi va in posto 1 per la battuta. Meroi e sbaglia. Questo è un brutto errore per quanto riguarda la compagine ospite, perché concede ancora un punto a Conegliano. Va al servizio Dalmas, buona, ancora in difficoltà la ricezione di Vigonza, poi inventa questo pallone, però Bordin la mette fuori sul lungolinea, nulla da fare. 12-11, -1 Conegliano. In questa inquadratura vediamo Dalmas al servizio, la sua battuta è buona su Meroi in bagger in difficoltà, poi chiamato ancora Maggiolo, non riesce però a chiudere questa palla. Meroi che ma viene fermato prima, perché è arrivato prima il fischio dell'arbitro su un errore, un'infrazione vista dal signor Parrino. 13-11, 2 lunghezze di svantaggio. Viene chiamato intanto Dalmas, la capitana di Conegliano, a colloquio con l'arbitro. Vediamo che cosa ha da dire, probabilmente o a Viel. Vediamo. Sì, qualcosa a Viel, insomma, gli ha raccomandato di stare un pochino più in là, mi pare di aver capito, di allontanarsi un pochino dal campo, ma nulla di grave. Fornea, e ancora gli errori gratuiti e brutti per Vigonza, che concede un altro punto a Conegliano. Giro del libero, torna dentro Florian, esce Balbinot al servizio buono Argentin, attacca e contrattacca Frasson dalla parte opposta. L'arbitro vede ancora qualcosa, un'invasione, un tocco, e allora rimedia in qualche maniera Vigonza nel secondo set. 14-12, servizio di Rodella, buona. Dalmas in bagger, Coan che prova ad impostare, non si capisce con Feletti, e allora Rodella dalla parte opposta arma il numero 4 Maggiolo, ma si rigioca ancora, e allora ancora Vigonza, bagger ancora per Maggiolo che viene murato. Poi al terzo tentativo finalmente Conegliano chiude il gioco. Vendrame mette giù questa palla, un sospiro di sollievo, eccolo là il punto che la nostra regia va a cogliere e ci mostra 14-13, -1, sospiro di sollievo anche da parte di Mauro Viel, il tecnico. Buona, no, Feletti la mette fuori. Anche questi sono chiaramente degli errori che non si devono fare, soprattutto in un momento così importante dove stai cercando di risalire. 15-13 per Vigonza nel secondo set. In bagger costretta ancora Coan, poi il tentativo lungo, deve correre Rodella dalla parte opposta, ci prova Meroi ma si rigioca ancora con Conegliano che va a mettere giù con Feletti questa palla, ma l'arbitro dice che è fuori. Vediamo. O chiama un fallo di posizione, perché dice che ha toccato, è questa la... ha chiamato Martinez e Viel, mostrano che la linea della seconda linea era quella, invece sembra 16-13, sta di fatto che Vigonza riprende 3 lunghezze di vantaggio, serve Bordin, e questo è un altro errore che non si deve fare. Un altro errore che non si deve fare. Bordin, capitana classe 1997.
regala un punto veramente facile a Conegliano, che sale a -2, e allora ancora prova a forzare il servizio, questa volta trova il punto, trova l'ace. Vendrame ha forzato la battuta, che è rimbalzata tra due giocatrici di Vigonza, e Vendrame vediamo se ci riprova, vediamo se forza. È il momento di provare a ripareggiare i conti, invece la palla termina in rete. Anche questo un errore importante, deve essere il pallone della parità. 17-15, mentre la panchina mi pare che chiami un altro cambio, sempre per Conegliano. Balbinot, Coan, ed è buona. Balbinot, Coan, Florian mette a terra questa palla. Cambio fuori Florian, che ha appena fatto il punto, e dentro il numero 3 Basso. Stavano guardando l'arbitro tutte quante, però dice l'arbitro no, non ho fatto niente, quindi tocca a voi adesso battere e andare in battuta. Va in battuta Basso, appena entrata. Buona, in difficoltà la ricezione di Vigonza, poi l'attacco buono, no, di Meroi, termina decisamente fuori, lungo, parità 17-17, più o meno la stessa fisionomia del primo set. Le due squadre, partita bene Vigonza, recupero e quasi sorpasso di Conegliano. Eccolo qui il sorpasso su questa battuta decisamente buona da parte di Basso, che ha costretto a Meroi ad una sbagherata brutta, time out richiesto da Ferri della Sara Sebastian. E allora andiamo invece a sentire che cosa dice sia Viel sia Martinez. Giocano in 4 e voi dovete capire, è 1 contro 1. Lei va contro il posto 4, la palletta, dobbiamo essere attenti al recupero della palletta, d'accordo? Se la palla va con l'opposto, per favore non lasciarmi cadere il pallonetto, dobbiamo mettere bene le mani, non lasciarla prendere la parallela, e qua chi mi la difende, diagonale? Te me la devi difendere. Sì, aveva spaventato Martinez e Viel questa palletta giocata in più di un'occasione da parte delle giocatrici di Vigonza. Ha raccomandato la massima attenzione e poi di giocare bene, insomma, con le mani a muro. Al servizio Basso, buona, altrettanto buona questa volta la ricezione di Vigonza. Poi in difficoltà, brava Dalmas ma avevano già nulla da fare, palla che è rimasta lì, e allora punto per Vigonza, punto numero 18, 18-18, situazione di parità nel secondo set, dopo che il primo è stato vinto 25-22. Beh sì, c'era una posizione errata da parte del sestetto coneglianese, se ne è accorto all'ultima Feletti, ma l'arbitro aveva visto chiaramente. 19-18, torna in vantaggio Vigonza con il numero 4 al servizio. Maggiolo risponde Conegliano con una bordata di Dalmas, che in diagonale mette giù questo pallone, il pallone del 19 pari nuovamente lì. Secondo set alla Zoppas Arena di Conegliano, Serie D. Juan contrattacca, Fornea, tocca il bugger di Coan, nulla da fare, punto per Vigonza, che non molla. 20-19, torna in vantaggio di 1. Al servizio Meroi, palla che stava forse per volare fuori, ma adesso ci pensa il numero 23 Fornea di Vigonza a gettarla lunga, nulla da fare. Siamo al 20-20 e allora va in zona 1, va in battuta Dalmas. Sì, che forza bene
e poi l'attacco ancora di Fournier troppo sotto, questa palla che Rodella gli ha dato, poteva fare veramente poco, poi era anche messa male con il corpo, quindi si arrabbia il tecnico, però qualche difficoltà c'è stata. Dalmas ancora che prova a forzare la battuta, Rodella per Bordin, si rigioca, la palla si insacca lì nel muro di Conegliano e allora 21-21. 21-21, ancora la posizione richiamata da Coan su Feletti. Eccola Coan che va a servire proprio Feletti, che prova il pallonetto, si rigioca con Vigonza, con Bordin, prova il diagonale su cui trova una buona difesa Conegliano. Ancora Dalmas che mette giù questa palla, non riescono più a rigiocarla Vigonza. 21-22, torna in vantaggio la formazione di casa. Cambio, è il cambio che abbiamo visto in precedenza, dentro Florian, fuori Basso. Ha fatto bene Basso quando è entrata, ha fatto delle buone battute, ha dato il suo notevole apporto. Bene al servizio argentino. Può rigiocare ancora Conegliano in Bagher per Feletti che prova a concludere, si gioca Vigonza con Bordin, nulla da fare, allora Coan adesso che prova la seconda linea ancora per Dalmas, si rigioca Vigonza con Bordin che trova il muro di Feletti che le dice di no, non si passa ed è 23-21. Forse una delle cose migliori, una delle cose più belle, insomma, spettacolarmente parlando, diciamo, questo muro. Ottima posizione di Feletti che è andata a dire no all'attacco di Vigonza. Sentiamo la panchina. All'interno della linea del muro, sopra il muro e la partenza, perché lì c'è la linea da dentro. Ok, ragazze, un bel respiro e si fa insieme, Ha parlato prima con il suo alzatore e poi un bel respiro e si va per rincuorare le proprie giocatrici che hanno avuto lo stesso trend di prima, cioè partite molto molto bene, poi raggiunte, poi superate, adesso in difficoltà nel finale di set. 23 per Team Spes con il servizio ancora buono, attacco di Frasson, si rigioca in Bagher dalla parte opposta, Feletti che questa volta non riesce a chiudere, poi la palla rimbalza dalla parte opposta con Florian che la tocca e quindi nulla da fare. 22-23, 22 per chi batte, cioè Vigonza, 23 per chi riceve Team Spes. Buona la ricezione di Coan, sì. Può rigiocare ancora dalla parte opposta, si lamentano quelli di Vigonza, poi ancora il Bagher di Dalmas che salva tutto e poi il pallonetto che va a prendersi il punto numero 24 per Conegliano. Eccolo qui, guardatelo, palleggio di Coan e poi il pallonetto di Feletti, molto molto bello. E allora complimenti, è la stessa Feletti che va al servizio, primo set ball del secondo set, attacca dal centro bene questa volta Vigonza, lo fa con Frasson che è stata liberata bene da Rodella, una Rodella che aveva iniziato nel primo set molto bene, poi si è un po' persa, si è un po' complicata la vita in certe occasioni, c'è da dire che la ricezione ha cominciato poi a zoppicare un pochino e quindi grandi difficoltà per una palleggiatrice. Coan, l'attacco violento e perfetto di Vendrame che porta a casa il 25-23 e quindi si chiude anche il secondo set con la vittoria del Team Spes che passa a condurre per 2-0 nel computo dei set giocabili e giocati qui alla Zoppas Arena di Conegliano, con l'identico stile, diciamo così, l'identico trend come dicevo in precedenza per i due set. Partita
parte velocemente la compagine di Vigonza, poi accusa qualche sbandamento, recupera Conegliano e allora il sorpasso e poi la vittoria dei due set, 25-22, 25-23. Linea per un paio di minuti alla regia. Ritorniamo sul parquet della Zoppas Arena di Conegliano. Come dicevo all'inizio, è un mio ritorno, diciamo così, al Zoppas Arena, perché da quando se n'è andata, ha chiuso i battenti, diciamo, la SPES Conegliano che militava in Serie A, questo palazzetto dello sport non è stato più utilizzato ed usato, viene usato soltanto adesso in questi ultimi anni appunto dal Team SPES, che ha rifondato, che è ripartito alla grande e con le sue ragazzine, il suo vivaio, sta tenendo alto il nome di Conegliano appunto in questo campionato Serie D. Ma c'è tutta la volontà da parte del presidente, da parte della stessa società, c'è la volontà, l'interesse e la voglia di provare a salire, insomma. Ecco il pubblico che vedete, anche Cristina Barcellini, insomma, tra il pubblico, una delle allenatrici della Team SPES Conegliano. Naturalmente vi dicevo, c'è la voglia di salire, c'è la voglia di approdare in Serie C, una categoria che potrebbe essere ben giocata, ben servita per la compagine coneglianese, a cui è sfuggita per un soffio lo scorso anno, e quindi è logico che l'intendimento della società sia quello di andarsi a riprendere questa categoria, si apprendere questa categoria, insomma. Lì dalla Serie C si potrebbe anche naturalmente provare a ripartire per una bella pallavolo, per una grande pallavolo. Non che questa non sia bella, per carità, oggi stiamo vedendo anche a una partita piuttosto interessante sotto il profilo di alcune giocate, di alcuni punti, di alcuni fondamentali, insomma. Si può vedere, certo è una Serie D e quindi c'è un po' un misto, come dicevo in precedenza, di cosiddette anziane tra virgolette e cosiddette giovani tra virgolette, sempre che devono crescere. E allora terzo set che si sta per giocare, sta per iniziare qui a Conegliano, la Zoppas Arena, agli ordini del signor Parrino di Venezia, che sale sulla seggiola dell'arbitro ed è pronto a fischiare per il terzo set. C'è in battuta per Vigonza il numero 14 Colombina, che dopo essere stata ferma nel secondo set ritorna in campo nel terzo. Colombina, palla è terminata fuori, non è un bel rientro quello di Colombina con questa prima palla, deve cancellare subito, resettare. Servizio per Conegliano con Dalmas. Colombina in Bagher anche per Cavalera, poi l'attacco di Bordin, si rigioca dalla parte di Conegliano, questa volta viene murato bene l'attacco di Vendrame, piuttosto pesante, piuttosto forte, però il muro piazzato bene di Vigonza dice di no, e allora 1-1, scusatemi, per Vigonza, che va a prendersi il punto. Servizio di Fornea, Balbinotti, poi si gioca con Feletti che cerca di chiudere in diagonale, non ci riesce. Colombina dalla parte opposta, Balbinotti in Bagher, Feletti che ci riprova per la seconda volta, si rigioca ancora, e allora dal centro Vigonza in Bagher il numero 12 Coan, la palleggiatrice, poi Feletti che mette giù
dalla parte opposta e va a pigliarsi il punto. C'era scusatemi, c'era un'infrazione, quindi nulla da fare su questo attacco di Feletti, e allora gioca il punto. Attenzione, Feletti in bugger per cercare, l'aveva anche trovato Vendrame, poi era palla bassa, quindi non molto giocabile, e palla che termina in rete. Terzo punto per Vigonza, ancora con Fornea alla battuta. Balbinot, bene, Coan per Feletti, lungolinea vincente per Feletti che mette giù questo pallone. 3-2 e va al servizio ancora Conegliano con Argentin. Anche questa palla forzata un pochino troppo, palla che termina sul fondo, nulla di fatto per Conegliano, che lascia un punto per strada e va al servizio Rodella per Vigonza. Dalmas in bugger, e anche Feletti ha tentato, ma è passata al di là della stina. L'arbitro ha potuto controllare bene questa palla, nulla di fatto, ma brutta la ricezione di Conegliano, impossibile fare meglio per Feletti. Ancora buona, e allora ancora si lavora in bugger, poi il servizio su Vendrame è ancora una volta non proprio perfettissimo, e allora va in rete. Cambio, fuori Feletti, dentro il numero 2 della compagine di casa, Daros. E allora il numero 2 fa il suo ingresso in campo, Daros per Team Spes. Buona la battuta di Vigonza. Sì, Coan per Daros, viene premiata da questo servizio della sua compagna, che le dà fiducia subito appena entrata, e ha fatto bene, ha avuto ragione. Quindi buono il punto guadagnato dal Team Spes, che va a 3 in bugger, e ancora con questo attacco fermato, bloccato prima di Vigonza, e poi l'attacco di Conegliano con Vendrame. Si dispera Florian perché secondo lei c'era un tocco a muro. Questa volta sinceramente pareva proprio di no. E allora dalla parte opposta Bordin al servizio, lunga, no, dentro la palla, proprio davanti a Viel, che non dice nulla, perché allora Viel chiama il time out. Allora 8-3 per Vigonza, che torna sulla stessa linea dei 2 set precedenti, torna in vantaggio di 5 lunghezze. Sentiamo la panchina. Ok, invece adesso noi cerchiamo di non fare queste cose qua e di stare unite, di cercare di guardare sempre di là e giocare in maniera tattica. Esatto. Sapete quali sono le indicazioni? Applicarle con testa insieme, avanti. Non vogliamo, Indicazioni che si rifanno naturalmente agli allenamenti e alla tecnica e tattica che avevano concordato in precedenza, chiaramente, come avete sentito che ha detto il tecnico, e quindi rientrano. Poco da dire invece per Conegliano, che deve cercare nuovamente di rimontare 5 lunghezze. Brava Vendrame, che questa volta la raccoglie, poi la veloce ancora Vendrame in palleggio, seconda linea di Dalmas. Allora si gioca con il bugger di Dalmas per Vendrame, che questa volta finalmente riesce a mettere dalla parte opposta, forzando e facendo aprire il muro di Vigonza. Ed è la stessa Vendrame che va al servizio. Vendrame al servizio, battuta che è buona. Valera che la gioca in bugger, Rodella anche lei costretta al bugger, poi il tentativo di metterla dalla parte opposta di Colombina non riesce, palla in rete
nulla da fare con il punto numero 5 per il Team Spes. Buona la battuta, Cavallera Rodella per il tentativo di attacco, poi rigiocato da parte di Conegliano. Colombera ancora in bugger per il tentativo di Maggiolo, che questa volta apre a sua volta le mani del muro di Conegliano e porta a casa il punto numero 9. Torna a 4 lunghezze di vantaggio ancora la compagine di Vigonza. Serve Frasson. Sì, è buono il tocco e la battuta di Frasson, che costringe ad una brutta ricezione Conegliano. Non può far nulla la palleggiatrice Coan per cercare di rigiocare questa palla. Adesso Coan ci prova in palleggio ad armare Dalmas ed è riuscita perfettamente a farlo. C'è il punto numero 6 per il Team Spes che va al punto numero 6, vi dicevo, a 4 lunghezze da rimontare, e adesso al servizio Florian alla lunga. Troppe battute sbagliate, si arrabbia Viel, va in panchina Florian, rientra nel giro del libero Balbinot. Che questa palla forse stava terminando lunga e fuori, la rigioca Conegliano e fa bene in questo caso Dalmas con questa palla, questa palletta classica che va a beffare la difesa di Vigonza, che subisce il 7° punto, e allora ancora Coan al servizio. Rodella in bugger dalla parte di Colombina, che può fare poco. In bugger anche Balbinot per l'attacco di Daros murato, e allora ci prova dalla parte opposta, ma l'arbitro dice che c'è un doppia da parte del numero 8 Argentin, e quindi fischiata la doppia alla formazione di casa. Colombina al servizio con il numero 14 per Vigonza, forzata, buona questa volta. Juan per Dalmas, è buona l'intesa tra le due, palla in lungolinea che non dà scampo alla compagine di Vigonza. Punto numero 8 di Conegliano, terzo set qui al Zoppas Arena, 25-22 il primo set per Team Spes, 25-23 per il Team Spes il secondo set. Serve Dalmas, buona, Colombina in bugger, Rodella che va sul centro, va su Fornea, rigioca ancora Conegliano, bene basso dalla parte opposta, anzi da Ross, poi il muro, buono, lavora bene il muro, ben piazzato il muro di Conegliano, che porta a casa un punto importante, punto numero 9. Martinez sta dando alcune indicazioni proprio a Daros, che sembra aver sistemato il muro lì davanti. Colombina in un mezzo palleggio, poi Dalmas, Coan veloce, buona per Argentin che mette a terra. Adesso buoni gli scambi per Conegliano, che sembra essere cresciuta un pochino, però l'intendimento era quello dei due set, cioè partenza lenta, partenza faticosa e poi piano piano smollarsi nel tentativo di rimontare e di superare. Time out richiesto, andiamo a sentire Conegliano. Sempre in fase. Questa palla 2, brave, molto bene a saltare e aprire le mani. Ehi, ce la giochiamo. Palla buona, tu vai là con il posto 4 e a ucciderla là. E di qua, attenta che devi difendere lungo là. È chiaro questo? Ok, dai, a mettere le mani e a toccargli la palla. Vai, forza Draghi, dai. Ha insistito Martinez sulla posizione del muro, sulla posizione delle mani, chiamando naturalmente sia Vendrame che la nuova entrata da Ross a un impegno importante per mettere bene queste mani, fare un buon lavoro di muro. E allora va al servizio Dalmas per Conegliano, buono, Colombina, bugger di Colombera,
e allora attacca con Bordin, poi si rigioca con Conegliano che cercava di chiudere con il numero 11 Vendrame, non riesce in diagonale, la palla termina fuori, peccato che poteva essere un altro buon punto da portare a casa, invece nulla di fatto, va al servizio Fornea per Vigonza, è lungo anche la sua battuta, tante battute sbagliate da una parte e dall'altra, per carità. Adesso va a battere Argentin per Conegliano, 13 Vigonza, 11 Conegliano che batte. Onombera per Rodella, ancora dal centro, che usa spesso Frasson, lo usa spesso e l'aveva anche comunicato prima sia Viel che Martinez, avevano detto guardate che l'alzatrice lavora parecchio con le centrali, quindi adesso ha ripreso a giocare. Buona la battuta, Conegliano con l'attacco di Florian che si fa murare, palla che va di ritorno nel campo del Team Spes, nulla da fare. Barodella al servizio per Vigonza, 15 Vigonza, 11 Conegliano. Dalmas, Juan Imbager, Dalmas, Daros che trova il pertugio giusto per passare, è entrata bene nel match Daros, eccola inquadrata dalla nostra regia, mentre va alla battuta, si prepara alla battuta, 12 per chi batte, 15 per chi riceve. Buona, Rodella deve correre per permettere di giocare alle sue attaccanti. Ancora Dalmas dalla seconda linea, prova a chiudere Florian, non ci riesce, rigioca Colombina dalla parte opposta, ancora Dalmas per Daros, palla, sì, anche a me sembrava di poco ma fuori, e quindi nulla di fatto per questo attacco. Comunque buoni movimenti, Daros è entrata bene in partita, quindi diciamo che sono buone anche le sostituzioni effettuate dalla coppia di allenatori coneglianesi. Vigonza che va alla battuta, Dalmas che cade, poi Coan per Daros ancora, che in qualche maniera non stilisticamente perfetto la mette dalla parte opposta, ma poi si fa vedere sotto rete il numero 31 coneglianese Florian. C'è qualcosa da dire di Colombina all'arbitro? Non ho capito, era venuta anche calma, ha chiesto un po' di rispetto, insomma, con l'esperienza di Colombina, perché Colombina è una classe 74, quindi di esperienza ne ha e di vecchiaia tra virgolette sui campi ne ha pure, e quindi ha chiesto alla giovane Florian di esultare in maniera meno eclatante, meno riduttiva forse per le ragazze dall'altra parte della rete. Intanto sulle nostre chiacchiere va a collezionare un altro punto Vigonza, il numero 17. Attacca ancora Daros, la palla termina fuori, era anche riuscita a farla giocare nonostante il bugger. Cambio, mi pare, sì, o time out, e noi andiamo a sentire ancora Vigonza. Su Lungolina, perché lei va corta, stiamo attenti al pallonetto dietro al muro qui in banda. Queste potrebbero essere le due scelte: testa, teniamo alta la palla, si chiama l'attacco e si tira. Ha visto dove c'era qualche problemino su questi pallonetti tentati appunto da Conegliano, qualcuno riuscito, qualche altro tentato. Ha raccomandato maggiore attenzione alle sue ragazze su queste due palle, su questi due tentativi, su queste due possibilità. Poi adesso va a dire qualcosa a Rodella, e allora bene.
Coan che serve ancora Florian dal centro, questa volta rigioca Vigonza, tiene il muro di Conegliano però che ha alzato i centimetri con Florian e Dalmas che mettono giù questa palla. Rientra Argentin al posto del libero Balbinot. Va in battuta Florian dalla parte opposta, si può rigiocare ancora Rodella in bugger, poi il bugger di Cavalera non riesce e allora in rete un altro punto e piano piano ancora ritorna sotto Team Spes a 15, 18 gli ospiti, 18 Vigonza, 3 da recuperare per quanto riguarda Conegliano nel terzo set. Brutto il bugger ancora con Colombina dalla parte opposta, si rigioca cercando di andare giù con Dalmas e ci riesce, ottimamente servita da Coan e allora si gioca per il punto numero 16, 18-16 per Vigonza nel terzo set, stesso identico cliché dei primi due set giocati in precedenza e allora 18-16 con Florian ancora al servizio. Colombina, Rodella poi prova a schiacciare Maggiolo ma si rigioca dalla parte di Conegliano con Dalmas che poi trova il muro di Bordin, anzi scusatemi, di Fornea. E allora trova il muro di Fornea che dice di no a questo attacco della compagine di Vigonza. Daros in palleggio dalla parte opposta, Rodella che ancora alimenta l'attacco di Fornea però si rigioca, seconda linea cercata e trovata da Bordin, seconda linea provata da Rodella, buono, Bordin questa volta la mette giù dalla parte opposta e guadagna un prezioso punto che porta Vigonza a quota 20 riportandosi a più 4 ancora su Conegliano. Va al servizio con il numero 4 Maggiolo in rete e questo è un altro sbaglio pesante per Maggiolo ma un po' per tutta la squadra, insomma, però attenzione, Maggiolo, Sofia Maggiolo nata classe 2000, quindi per carità tutto da imparare, tutto da giocare in questa Serie D, quindi ben vengano anche questi errori che servono naturalmente per migliorare. Chiaro è che una battuta in quel momento, quando devi riportare punti a casa, non si deve sbagliare, ma insomma per noi è un pochino facile dirlo da seduti. Colombina al servizio per Vigonza, buona. Deve correre ma non ce la fa, dalla parte opposta Balbinotti in bugger e allora Rodella ancora per Fornea, funziona la coppia, c'è il tocco, dice Fornea all'arbitro, l'arbitro invece dice di no e dà il fuori per l'attacco di Vigonza e allora punto numero 18 per Conegliano a -3. In battuta ancora con Colombina che in qualche modo si arrangia, poi l'attacco in lungolinea di Bordin, numero 13 di Vigonza, che va a prendersi il punto numero 22. Fuori Cavalera, dentro Frasson, servizio di Fornea, sì, Balbinot, questa volta si rigioca ancora, non molla Vigonza, ancora l'attacco ma ancora si rigioca con questa volta la palla che non riesce ad andare sul campo di Conegliano, la controllava Daros, palla che è rimasta lì. Fortunatamente per il Team Spes arriva il 19° punto, dentro ancora Florian, c'è il cambio che abbiamo visto in precedenza, fuori Argentin, dentro Basso che era entrata bene nel match anche in precedenza e sarà lei ad andare alla battuta. Basso al servizio. Eccola, Colombina, Rodella e qui dal centro loro funzionano. Frasson
quando la ricezione funziona anche per Vigonza è matematico, insomma, che Rodella, come aveva fatto bene nel primo set, riesca a far girare, a far giocare le sue. Eccola lì Rodella che va al servizio, e allora l'impostazione di Conegliano che si fa murare, Florian non passa, poi Daros che stava per riuscire invece con questo in diagonale. Attenzione all'attacco che è vincente di Vigonza, 24esimo punto, c'è il primo set ball per quanto concerne le ospiti. Vigonza che si riaffaccia, quindi vuole tenere viva la partita, la riapre. E allora 24 per chi batte, 19 per chi riceve. Primo set ball dal Mas, Juan, e poi l'attacco di Daros, bene, ma ricucisce e rigioca la formazione di Vigonza. Balbinot di corsa, ancora Daros, bene, è entrata bene nel match, lo hanno fatto sia lei che Basso quando sono state usate da Viel. E allora bene, è la stessa Daros che va al servizio. Annullato il primo set ball a Vigonza e vediamo il secondo. Adesso palla dalla parte opposta, Rodella che ci prova a giocare, stessa scena di prima con Frasson che mette giù il 25esimo punto, 25-20 mi pare, sì, per la formazione di Vigonza che accorcia e dice che vuol rimanere in gioco, riapre la partita. 2-1 il computo totale dei set qui al Zoppas Arena. Brevemente linea alla regia. E noi rientriamo ancora dalla Zoppas Arena di Conegliano, quando proprio Vigonza ha riaperto il match portandosi sul 2-1 a favore di Conegliano, accorciando quindi e facendo capire alle ragazze di Viel e Martinez che non sono venute in gita qui a Conegliano e cercano di giocarsela naturalmente a viso aperto. L'andamento è stato lo stesso dei primi due set, partenza a razzo di Vigonza, poi rimonta di Conegliano, sorpasso e poi ritorno ancora di Vigonza. Nei primi due set c'era stato a fasi alterne la rimonta buona e il sorpasso altrettanto del Team Spes. Nel terzo set invece non c'è stato e quindi Vigonza è riuscita ad andare sul set ball con 3 o 4 punti di vantaggio e quindi poi ha mantenuto 5 lunghezze di vantaggio. Stanno per rientrare le due compagini in campo all'ordine del signor Parrino di Venezia. 2-1 con il pubblico presente sugli spalti. È una buona affluenza anche, dobbiamo dire. Vi ricordo che questo impianto coneglianese, quasi 5.000 posti, fa un po' strano, insomma, vedere un impianto così non sfruttato per quello che potrebbe essere, e qui per questo proprio il Team Spes Conegliano vuole salire di categoria per poter, insomma, giocare in questo impianto a pieno e con grande soddisfazione naturalmente. Quindi il campionato è un campionato sicuramente, come ha cercato lo scorso anno, da vincere. È un campionato che comunque si sta dimostrando duro, impegnativo. C'è stata una partenza all'inizio dell'anno non bellissima delle ragazze di Viel, che poi piano piano hanno ripreso a macinare, ripreso a giocare, ripreso a vincere. Ma mi pare che sia un po', per noi è la prima volta che seguiamo
il match del Team Spes, però mi pare che sia una consuetudine, diciamo, avendo visto questi 3 set, di una partenza diesel e poi un trovare lo spazio, un trovare i movimenti giusti nel corso della partita, nel corso della gara. Rientrano in campo, e lo hanno già fatto, le due compagini. Sale sul seggiolone il signor Parrino di Venezia ed è tutto pronto per dare il via al quarto set, con la palla tra le mani di Coan, la palleggiatrice coneglianese, che va subito su Colombina. In bugger rodella dalla parte opposta per Bordin, che sta per mettere a terra e ci riesce, anche perché il tentativo di rigiocarla da parte di Argentin è brutto e termina fuori, quindi nulla di fatto. 1-0 per la compagine di Vigonza. Serve Fornea, buona Balbinot, in bugger anche l'alzatrice, che ha dovuto lavorare tanto, forse troppo in bugger questa sera. Sì. E questa volta c'è il mulo che funziona? No, l'arbitro dice di no. Tutte le ragazze del Team Spes sono disperate qui, perché effettivamente, se vogliamo essere sinceri, ci sono un po' troppe righe che potrebbero dare qualche problemino agli arbitri. Quindi prima abbiamo visto questa volta termina fuori. Prima abbiamo visto come le ragazze del Team Spes e i suoi due tecnici si sono arrabbiati con l'arbitro, dicendo guarda che la linea è questa e non quella, su una palla che secondo loro una schiacciata dalla seconda linea era regolare, invece l'arbitro ha deciso di no. Però insomma un po' forse troppe righe sul campo, sul parquet del Zoppas Arena, mentre sulle nostre chiacchiere va a chiudere il punto molto bene Frasson, portando a casa il 3-1. Si fa sentire anche dalla propria panchina il tecnico ospite, che incita le proprie ragazze. Non ci hanno mai mollato, a dire il vero, perché sono sempre rimaste lì. Rodella, in bugger Balbinot, bugger ancora per Coan, che prova a terminare su Vendrame, non ci riesce, e poi l'attacco è buono di Bordin dalla parte opposta, vola dal mas per cercare di prenderla ad una mano, ma nulla da fare. Cambio, entra il cambia il libero, quindi entra il numero 5, quindi fuori è un cambio tra liberi, dentro Bortolin, quindi il libero Bortolin, il secondo libero, che viene subito messa a lavorare dalla battuta di Vigonza. Può attaccare ancora Vigonza, ancora Bortolin, bene, gira altrettanto bene dalla parte opposta servendo Feletti, che è un ottimo terminale in questa gara. Fuori Bortolin, che è entrata bene nello scambio e nel giro del libero. Buona la battuta, in difficoltà la ricezione di Bordin per Vigonza, che concede un punto facile al Team Spes. 3. Viel che incita le sue. Argentina al servizio. E la palla è lunga. Anche in questo caso qualcosa da dire c'è, insomma. Qualcosa da dire c'è da parte di Martinez a Argentin, rientrata in panchina. Deve allungarsi dal mas per prendere questa palla. Poi Coan in bugger riesce ad armare il suo attaccante, ma l'arbitro dice che l'attacco è terminato fuori e allora nulla da fare. Punto numero 6 per Vigonza. Va al servizio con Bordin. Brutta la ricezione di Conegliano e allora ancora da giocare
con Rodella dalla parte opposta, cerca la seconda linea per Bordin, riuscito. Adesso uno scambio lungo con Feletti che vede un bel buco in mezzo al campo di Vigonza e la mette lì. Brava Feletti, va a prendersi questo punto, va a prendersi questa soddisfazione di aver portato a casa un punto importante. Feletti, Rodella, e la combinazione con Frasson è quella che viene meglio a Vigonza in questo periodo. E allora Rodella e ancora per Frasson, vedete come serve il centrale, lo aveva fatto osservare nel primo set sia Viel sia Martinez, avvisando le proprie ragazze dicendo guardate che queste giocano tanto al centro, e così è stato. Adesso si erano fermate per un set e poi adesso hanno ripreso. Sentiamo Conegliano. Ci deve essere comunicazione, raga. State aspettando che la palla arriva precisa. Non arriverà mai precisa, ok? Dobbiamo giocarcela e costruirci ogni azione, va bene? Se la palla è spostata, mano out e via. Fatti trovare seconda, bene girata verso uno, va bene? Difesa, non partire in anticipo, lunga. Ci siamo? Dai! È una serie di belle indicazioni, anche piuttosto contrariato. Vielli, insomma, aveva anche ragione, perché bisogna conquistarsele, dice, queste palle, bisogna lavorarle, e quindi nessuna distrazione. Si riprende a giocare intanto ancora con questa ricezione non proprio perfettissima di Dalmas, che costringe Coan a lavorare sotto rete con qualche difficoltà, però ce la fa a farla girare bene questa palla. Adesso le due si sono infatti parlate, voleva Martinez, le ha suggerito magari di provare anche a metterla dalla parte opposta da sola, questa palla non se l'è sentita probabilmente la giovane. È bello questo attacco violentissimo, palla velocissima di Fornea che la mette dalla parte opposta, non l'ha vista nessuno. Ottavo punto per Vigonza, che ci tiene ancora a mandare messaggi forti al Team Spes. C'è Maggiolo al servizio e la palla è raccolta malissima in bugger da Bortolin. Male questa ricezione. E allora il punto ancora concesso a Vigonza, ancora Bortolin, subito cercata ancora, poi l'attacco di Feletti viene rigiocato. L'arbitro dice che c'è questa palla che è andata a prendersela al di là della rete, e quindi c'è il fallo e c'è il punto concesso a Vigonza. 10-5, 5 lunghezze da recuperare, identico trend dei primi 3 set fin qui giocati. Adesso Florian la mette giù di forza, pesante questa palla che va giù per il sesto punto Team Spes. È la stessa Florian che va al servizio, sì, su Bordin. Poi Rodella ancora a cercare Colombina, si rigioca dalla parte di Conegliano, deve lavorare però spessissimo in bugger Dalmas, e allora c'è qualcosa da dire tra le due compagini sotto rete, insomma, mi pare con il libero Cavalera. Rodella ancora per Fornea, si rigioca, finalmente può palleggiare Dalmas, può palleggiare Coan per Dalmas che passa, e allora c'è il punto numero 8 del Team Spes, eccolo segnato nel tabellone. Florian chiede il giro, chiede la posizione delle sue compagne di squadra, ma probabilmente anche perché perde un attimo di tempo, rallenta il gioco, permette al tecnico di dare qualche indicazione a Fornea. Insomma, sono tutte piccole cose che servono sempre nel
gioco appunto di una partita. Rodella, Fornea prova il pallonetto, arriva Florian a chiudere, poi l'attacco ancora di Feletti, buono ma si rigioca anche dalla parte opposta, ancora Florian, Dalmas dalla parte opposta e allora gioca Vigonza adesso con Fornea che va a schiacciare, mette giù, Florian tocca la palla, prende in contropiede il numero 11 Vendrame e allora palla che tocca terra e punto per Vigonza, punto numero 11. 11-8, ecco le immagini in replay della nostra regia. Battuta di Colombina, attacca Conegliano, lo fa con Dalmas, è buona però la ricezione questa volta di Vigonza, Bordin dalla parte opposta, si rigioca con Feletti che spara sul libero opposto ma ancora scambio lungo e si gioca con questo attacco tentato da Conegliano, blocca tutto, Fornea ancora, lavora bene il muro e questa volta palla che termina fuori. Scambio lungo, 11-9 per Vigonza, quarto set. Dalmas, scusatemi, Coan. Brutto questo palleggio di Rodella che l'arbitro lascia correre. La palla era uscita malissimo dalle mani della giovane palleggiatrice. Rodella Claudia, classe 98, giro del libero ed è Fornea ad andare alla battuta per Vigonza, ricezione ancora di Bortolin, si rigioca con palla trattenuta lì, poi in qualche maniera arriva Argentina a metterla giù dalla parte opposta, guadagna il punto Conegliano. Giro richiesto anche da Dalmas che va a sincerarsi dell'esatta posizione delle sue compagne di squadra o forse a chiedere se toccava proprio a lei andare in battuta. Dalmas, buona per Colombina che la mette dalla parte opposta, rigioca ancora Coan, attacco in diagonale che non lascia scampo da parte di Feletti che conquista un altro punto prezioso, un altro punto importante, qualche suggerimento di Mario Martinez a Vendrame. Dalmas, Rodella, Bordin, attacco in lungolinea che trova il punto numero 13. E allora si riprenderà con la battuta per Vigonza con Rodella. Coan per l'attacco di Conegliano che non va a terra e quindi si rigioca, adesso ci ritenta ancora Feletti, prova la palletta e un bel pallonetto che va giù. Non era d'accordo Maggiolo, aveva qualche cosa da protestare con l'arbitro e il tecnico se ne accorge subito, la richiama. Argentina al servizio, un momento importante della gara questo. Rodella ancora una volta per la sua bocca di fuoco preferita, in questo caso Frasson, che fa rigiocare però, brutta questa palla. Costretta a giocare tantissimo in bugger la palleggiatrice coneglianese. Colombina dalla seconda linea, finalmente un palleggio, poi il tentativo di metterla a terra non riesce. Seconda linea per Dalmas che questa volta non punge, con il pugno ci prova Bordin a trovare il punto dalla parte opposta, non ci riesce, non riesce a passare, tiene il muro del Team Spes e allora
Giro ancora per Dalmas che vuole sapere la posizione delle sue, va a chiederlo al tavolo, mi pare sia giusto, toccava alla numero 8 andare in battuta, toccava ad Argentin andare al servizio. La capitana Dalmas rientra in campo. Rodella che va sul numero 4 Maggiolo, altra bocca da fuoco che si è un po' esaurita in questo quarto set. Maggiolo ci ritenta, la mette di là, nulla da fare, si rigioca con Conegliano ancora l'attacco. Colombera, Cavalera, scusatemi, palla che va dentro, palla che va dentro, vedi? Ah, eccola lì, sì, ce la mostra subito il replay della nostra regia. Palla che va a toccare la linea del campo, però come dicevamo in precedenza qualche problemino su tante linee che vediamo, insomma, ci può essere. Servizio di Bordin per 14 per chi batte, 13 chi riceve. Attenzione, era Coan che aveva servito l'attacco ancora di Conegliano che va giù, mette a terra questo pallone. Palla importante, 14 pari in effetti, ecco subito che la regia ci fa vedere. Palla importante perché raggiunge nuovamente la parità Conegliano. Feletti al servizio, buona, Colombina in bagger, Rodella che gira ancora per Maggiolo, gioca Conegliano, seconda linea di Feletti, la palla termina fuori. Diagonale lungo di Feletti dalla seconda linea e ancora Mario Martinez prodigo di consigli verso la sua palleggiatrice Coan, numero 12, che questa sera ha dovuto lavorare parecchio, forse troppo, dicevo in precedenza, con il bagger, però buona questa palla invece palleggiata quando la ricezione funziona. Ancora Dalmas e ancora Coan che serve Vendrame. Adesso c'è il tentativo di prima intenzione, come gli aveva suggerito Mario Martinez in precedenza, di buttarla lei per chiudere. L'ha provata subito, gliel'hanno rigiocata, però l'intenzione c'era tutta, quindi andava bene. Ancora situazione di parità, 15-15, Vendrame al servizio. Buona Rodella per Maggiolo, si gioca e c'è Fornea che non riesce a tirare su questa palla, ne approfitta il tecnico di Vigonza per parlare con la sua palleggiatrice Rodella, mentre Vendrame va al servizio per Conegliano. Vendrame, aia, palla in rete, 16 pari, punto a punto questo set, il quarto. Cerca di chiuderla qui Conegliano, vuole riaprirla completamente invece Vigonza. Buono il bagger di Coan, altrettanto brava anche Rodella dalla parte opposta, che come ho già detto ancora in bagger. Vedete Coan che è costretta a chilometri di corsa per poter giocare delle palle oneste, pulite, ma molte volte il bagger insomma non esce benissimo e quindi la difficoltà poi da parte delle schiacciatrici la si ritrova subito. Florian, Colombina, Rodella, Fornea, e qui la linea è qui per quanto riguarda Vigonza. Quando riesce a ricevere con pulizia, Rodella è in grado di armare le sue bocche centrali e riesce anche a far male Vigonza. Servizio di Colombina, deve correre, vedete, ancora bagger per Dalmas che schiaccia ma poi
Vigonza riesce a rigiocare dalla parte opposta con il libero, però c'è il punto per Conegliano, c'è il punto sotto rete guadagnato. Eccolo qua, guardate, ancora il tentativo a una mano di prima intenzione di Coan che è riuscita, e Dalmas adesso a colloquio con Mario Martinez, la capitana, mentre va al servizio Coan. La palla forse terminava anche fuori, la rigiocata la formazione di Vigonza, è un sospirone di sollievo da parte di Cavalera, il libero che era proprio con i piedi sulla linea di fondo. Secondo me sarebbe uscita quella palla, però ha fatto bene a prenderla in questo caso. Attacca Conegliano con l'alzata questa volta pulita da parte di Coan, e allora trova il punto numero 19, sorpasso in casa Team Spes. Questo è l'andamento che abbiamo avuto nei 3 set precedenti, non si discosta nemmeno il quarto. Colombina in bugger, Rodella che arma Bordin, e allora dall'altra parte con Coan per la seconda linea di Dalmas, si rigioca, un po' di confusione dalla parte di Vigonza, poi Dalmas ancora, Coan che adesso finalmente può palleggiare e mettere in moto le sue schiacciatrici. Palleggio ancora di Coan per Vendrame, il pallonetto è buono e allora va giù. 19-20, scusatemi. Eccolo qui la parte finale di questo punto che vediamo nel nostro replay, è il passaggio, poi Vendrame che arriva e il pallonetto è giusto, perfetto. Time out chiesto dal tecnico di Vigonza, che naturalmente cerca, vede che il momento, capisce che il momento è un momento topico della gara, e allora sentiamo cosa dice. Soprattutto sui palloni a nastro, lì loro sono ordinati, se noi abbiamo fretta subiamo, ok, calma, si stacca la palla, si chiama, pazienza, ci vuole pazienza, ok, quando batte il centro andiamo sempre in 5, se non è la prima la seconda calma, andiamo! Ha praticamente chiesto calma e tranquillità, adesso spende alcuni istanti con la sua palleggiatrice, con Rodella, per cercare di far chiarezza, di far luce. Bordin vuole il giro, Bordin vuole la posizione delle giocatrici, mentre tecnico e palleggiatrice ancora a colloquio. Momento importante di questo quarto set. 20-18. Dalmas, Colombina in bugger, Rodella per Bordin, brava Bortolin a tenerla con un braccio, e allora si rigioca. Coan ancora per il tentativo di chiudere subito, non riuscito, Bordin la butta di là, rinuovo Conegliano ancora con Dalmas dalla seconda linea, palla e scambio lungo, Bordin, brava Bortolin, seconda linea ancora per Dalmas che trova poi la deviazione a muro, e allora c'è il punto numero 21 per Conegliano. Prova ad andarsene Conegliano, decisamente un allungo, 3 punti di vantaggio presi in questo quarto set. Dalmas, palla per Colombina ancora che in bugger la permette di giocare alla sua palleggiatrice, poi Bortolini in bugger, Feletti si rigioca ancora dalla parte di Bordin, brava Bortolin, e allora adesso può armare Vendrame, la arma bene, Vendrame mette giù il 22esimo punto, 22-18. 22-18 per la compagine di casa, viene fermata nuovamente dal time out chiesto giustamente dal tecnico di Vigonza. Sentiamo Conegliano. Stare corda
qua, il posto 6, che sei te, devi stare attenta sul centrale, perché magari se scatena che ne so, loro difendono quello posto lungo in questo momento, perciò è un pallonetto dietro al muro e qua è sulla riga, tranquillo, occhio perché è centrale, quando si chiude il pallonetto, Sì, qua, sulla riga, Rientrano in campo le due compagini. È il momento decisivo del set, come dicevamo in precedenza, adesso ancora di più. Batte dal Mas, 22, aia! Quando si rientra da un time out è buona regola non sbagliare mai la battuta, e invece purtroppo è successo per Dalmas, ha sbagliato questa palla. Va al servizio Rodella dalla parte opposta, l'altra palleggiatrice. Bortolin bene, alza Coan per Feletti, brava, brava, soprattutto lucida, che ha visto la posizione del muro, ha visto la posizione delle sue avversarie. (23-19). Fatto il cambio solito con Basso dentro, fatto bene anche in precedenza quando è entrata, brava, ed è l'ace di Basso, c'è l'ace di Basso che porta 24-19, 24-19 con Basso che ha messo giù questa palla, ace per lei, e allora primo match ball per Team Spes di fronte al proprio pubblico. Primo match ball, ancora Basso e poi chiude Florian, chiude 25-19 per il Team Spes, che si aggiudica la gara per 3-1, quindi batte una concorrente alla vittoria finale. È stata una partita che naturalmente viaggiava sui piani alti della classifica. La spunta e la vince il Team Spes per 3-1 e porta a casa punti importanti per continuare naturalmente nel suo bel campionato. L'esperienza è quella e la voglia è quella di centrare la promozione, di passare in Serie C. Noi siamo venuti a testimoniare, insomma, con le nostre telecamere, che il buon lavoro da parte di Mauro Viel, da parte di Mario Martinez, da parte di Cristina Marcellini, della preparatrice Marica Serafin e di altri naturalmente collaboratori e lavoratori della compagine coneglianese, si può naturalmente ben sperare, fa ben sperare per il futuro, e quindi si chiude qui sul 3-1, su questa immagine delle ragazze di Conegliano che festeggiano con il proprio tecnico, e allora è un buon momento, è una buona gara. 3-1 terminata la gara, che chiude qui alla Zoppas Arena di Conegliano la serata, portando 2 punti importanti alla compagine di casa e dando naturalmente ancora possibilità di rimanere nelle zone alte della classifica di questo campionato di Serie D. Noi ci torneremo naturalmente qui alla Zoppas Arena, speriamo naturalmente di poter festeggiare insieme questa promozione. A tutti voi buona serata e grazie per l'ascolto prestatoci.